Non c'è solo Central Park a New York, questo è il giardino botanico che è molto grande ed è al Bronx. Io volevo prendere quel bus, ma non siamo riusciti. Pieno di stazioni dedicate ad Alice nel Paese delle Meraviglie, giochi, decalcomanie sui pavimenti e bambini. Questa è la zona chiamata Wetland, che riproduce comunque piante native degli Stati Uniti. Ed è un giardino apposta, sicuramente non riuscite a vederle, ma ci sono libellule, farfalle e poi tantissimi fiori. E ci sono questi percorsi che sembra di stare in un bosco. Purtroppo però poi si sentono le sirene in sottofondo, polizie, ambulanze, pompieri, e quindi si capisce benissimo che in realtà siamo in città. Però se io vi avessi tolto l'audio e ho messo la musica. Dove insegnano ai bambini come crescono le verdure, la frutta, e loro ci lavorano anche. Secondo me è molto carino e divertente. E qui c'è il roseto. Rockefeller, Rose Garden. All'interno del padiglione serra, e guardate che piante giganti. Su consiglio di Serafina, eccoci a The Strand. La prima parte del nostro viaggio è finita, lasciamo New York sul treno e ci dirigiamo a Boston senza perdere di vista lo skyline della città e tutto quello che ci ha fatto innamorare. Poi il panorama cambia, arriva la campagna e i paesini che abbiamo ben conosciuto dalle serie TV.